Orlando Furioso, canto secondo. Rinaldo abbandona il duello con Sacripante per correre a Parigi sulle Orme di Angelica. Ma il re Carlo, ridotto a malpartito nella guerra con i Saraceni, lo precetta, perché si rechi in Inghilterra a procurare truppe di rinforzo. Impaziente di liberarsi dall'incombenza, Rinaldo insiste per prendere il largo da Calais, nonostante il tempo burrascoso, e la sua nave cade in balia del vento. Trattanto, Bradamante incontra Pinabello, maganzese e pertanto gran fellone, dal quale apprende che il suo innamorato Ruggero è stato imprigionato in un castello d'acciaio da un mago, Atlante. che cavalca un cavallo alato, l'Ippogrifo. Pinabello finge di guidarla alla meta, ma perfidamente la fa precipitare in un pozzo. Inghilterra a procurare in un pozzo. Ingiustissimo amore! Pecchi si raro, corrispondenti fa i nostri desiri, onde perfido, avvien che tessi caro, il discorde voler, ch'in duocor miri. Gir noi lasci al facil guado e chiaro, e nel più cieco e maggior fondo tiri. da chi disia il mio amor tu mi richiami a chi me l'odio vuoi cadori e tami falca rinaldo angelica parbella quando esso a lei brutto e spiacevo il pare quando le pare a bello e l'amava ella egli odio lei quanto si può più odiare ora si affligge in darno e si flagella così renduto ben gli è pare a pare ella l'ha in odio e l'odio di tal sorte che piuttosto che lui vorria la morte rinaldo al Saracin con molto orgoglio gridò scendi ladron del mio cavallo che mi sia tolto il mio patir non soglio ma ben fuo a chi lo vuol caro costallo e levar questa donna anche ti voglio che sarebbe lasciartela a gran fallo si perfetto destier donna si degna a un ladron non mi par che si convegna tu te ne menti che ladrona io sia rispose il Saracin non meno altiero che dicesse a te ladro lo diria quanto io nodo per fama più convero la prova or si vedrà chi di noi sia più degno della donna e del destriero benché quanto a lei teco io mi convegna che non è cosa al mondo altra si degna come soglie un talor duocan mordenti o per invidia o per altro odio mossi avvicinarsi digregnando i denti con occhi dieci e più che braccia rossi indiamorsi venire di rabbia ardenti con aspri ringhi e ribuffati dossi così alle spade e dai gridi e dall'onte venne il circasso e quel di chiaramonte a piedi è l'un l'altro a cavallo al quale credete che abbia il saracin vantaggio ne venà però alcun che così vale forse ancor men con un esperto paggio che il destriero per instinto naturale non volea fare al suo signore oltraggio né con man né con spron potea il circasso farlo a volontà sua muover mai passo quando crede cacciarlo e gli s'arresta e se tenerlo vuole occorre o trotta poi sotto il petto si caccia la testa gioca di schiene e mena calci in frotta vedendo il saracin cadomar questa bestia superba e ramal tempo a lotta ferma la man sul primarcione e salza e dal sinistro fianco in piede svalza sciolto che fu il pagano con legger salto dall'ostinata furia di baiardo si vide cominciare ben degno assalto d'un par di cavalier tanto gagliardo suonare un brando e l'altro or basso or alto il martel di vulcano era più tardo nella spelunca affumicata dove battea all'incu dei folgori di giove fanno or collunghi ora confinti e scarsi colpi veder che mastri son del gioco or li vedere altieri or rannecchiarsi ora coprirsi ora mostrarsi un poco ora crescere inanzi ora ritrarsi ribatter colpi e spesso lordar loco girarsi intorno e donde l'uno cede l'altro aver posto in mantenente il piede ecco rinaldo con la spada ad ossa sacripante tutto s'abbandona e quel porge lo scudo che era ad osso con la piastra d'acciar temprata e buona taglia il fusverta ancor che molto grosso ne geme la foresta e ne risuona l'osso e l'acciar ne va che par di ghiaccio e lascia al saracin stordito il braccio quando vide la timida donzella dal fiero colpo uscir tanta ruina per gran timor cangiò la faccia bella qual il reo che al supplicio s'avvicina nelle par che vi sia da tardar se la non vuol di quel rinaldo esser rapina di quel rinaldo che la tanto odiava quanto esso lei miseramente amava volta il cavallo e nella selva folta lo caccia per un astro e stretto calle e spesso il viso smorto ha dietro volta che le par che rinaldo abbia le spalle fuggendo non avea fatto via molta che scontrò un'eremita in una valle come allunga la barba a mezzo il petto devoto e venerabile d'aspetto dagli anni e dal digiuno attenuato sopra un lento asinel se ne veniva e parea più calcun fosse mai stato di conscienzia scrupolosa e schiva come gli vide il viso delicato della donzella che sopra gli arriva debil quantunque e malgagliarda fosse tutta per carità se gli commosse la donna al fratricel chiede la via che la conduca ad un porto di mare perché le var di Francia si vorria per nanudir rinaldo nominare il frate che sapea negromanzia non cessa la donzella a confortare che presto la trarrà d'ogni periglio ed ad una sua tasca diede piglio trassene un libro e mostro grande effetto che legger non finì la prima faccia cuscir fa un spirto in forma di valletto e gli commanda quanto vuol che il faccia quel se ne va dalla scrittura a stretto dove i due cavalieri a faccia a faccia erano nel bosco e non stavano al rezzo fra i quali entrò con grande audacia in mezzo per cortesia disse un di voi mi mostre quando anche uccida l'altro che gli vaglia che merto avrete alle fatiche vostre finita che tra voi sia la battaglia se il conte Orlando senza liti o giostre e senza pur aver rotta una maglia verso Parigi mene la donzella che va condotti a questa pugnafella vicino un meglio ho ritrovato Orlando che ne va con Angelica a Parigi di voi ridendo insieme e motteggiando che senza frutto alcun state in litigi il meglio forse vi sarebbe or quando non son più lungi a seguir lor vestigi che se in Parigi Orlando la può avere non ve la lascia mai più rivedere veduto avreste il cavalier perturbarsi a quell'annunzio e mesti e sbigottiti senza occhi e senza mente nominarsi che gli avesse il rival così scherniti ma il buon Rinaldo al suo cavallo trarsi con sospir che parean del fuoco usciti e giurare per i sdegni e per furore se giunge a Orlando di cavagli il core e dove aspetta il suo bagliardo passa e sopra vi si lancia e via galoppa né al cavalier capia del bosco lassa pur dice addio non che lo inviti in groppa l'animoso cavallo urta e fracassa punto dal suo signor ciò che gli intoppa non ponno fosse o fiume o sasti o spine far che dal corso il corridor decline signor non voglio che vi paia strano serenato orsi tosto il destrier piglia che già più giorni ha seguitato in vano negli ha possuto mai toccare la briglia fece il destrier che avea intelletto umano non per vizio seguirsi tant'emiglia ma per guidar dove la donna agiva il suo signor da chi bramarlo diva quando ella si fuggì dal padiglione la vide e tappostolla il buon destriero che si trovava vervoto l'arcione però che ne era sceso il cavaliero per combatterli par con un barone che men di lui non era in arme fiero poi ne seguito l'orme di lontano bramoso porla al suo signore in mano bramoso di ritrarlo ove fosse ella per la gran selva innanzi se gli messe né lo volea lasciar montare in sella perché ad altro camin non lo volgesse per lui trovò rinaldo la donzella una e due volte e mai non gli successe che fu da ferraù prima impedito poi dal circasso come avete udito ora al demonio che mostrò a rinaldo della donzella gli falsi vestigi credete bagliardo anco estete saldo e mansueto ai soliti servigi rinaldo il caccia dire d'amor caldo a tutta briglia e sempre in ver parigi e vola tanto col desio che lento non con destier ma gli farebbe il vento la notte appena di seguir rimane per affrontarsi col signor danglante tanto ha creduto alle parole vane del messagger del cauto negromante non cessa cavalcare sera e di mane che si vede apparir la terra avante dove le carlo rotto e malcondutto con le reliquie sue sera ridutto e perché da re d'africa battaglie d'assedio v'aspetta usa gran cura a raccor buona gente e vettovaglia far cavamenti e ripararle mura ciò che a difesa aspira che gli vaglia senza grandi ferir tutto procura pensa mandare in inghilterra e trarne gente onde possa un nuovo campo farne che vuole uscire di nuovo alla campagna e ritentar la sorte della guerra spaccia rinaldo subito in bretagna bretagna che fu poi detta inghilterra ben dell'andata il paladino si lagna non cabbia così in odio quella terra ma perché carlo il manda allora allora neppur lo lascia un giorno far dimora rinaldo mai di ciò non fece meno volentier cosa poiché fu distolto di gir cercando il bel viso sereno che gli avea il cor di mezzo il petto tolto ma per ubbidir carlo non di meno a quella via si fu subito volto e ta caless in poche ore trovossi e giunto il di medesimo imbarcossi contro la volontà ad ogni nocchiero per grande zirche di tornare avea entrò nel mar che era turbato e fiero e gran procella minacciare perea il vento si sdegnò che dall'altiero sprezzar si vide e con tempesta rea sollevò il mare intorno e con tarrabbia che gli mandò bagnare sino alla gabbia calano calano tosto i marinari accorti le maggior vele e pensano dar volta e ritornar nelle medesme porti donde in mal punto avean la nave sciolta non convien dice il vento che ho comporti tanta licenzia che v'avete tolta e soffia e grida e naufragio minaccia sal trove van che dove egli li caccia ora poppa ora l'orza hanno il crudele che mai non cessa e vien pionior crescendo e si di qua di là con umil vele vansi aggirando e l'alto mar scorrendo ma perché varie file e varie tele uopo mi son che tutte ordire intendo lascio rinaldo e l'agitata prua e torno a dir di bradamante sua io parlo di quella inclita donzella per cui resa crepante in terra giacque che di questo signor degna sorella del duca amone e di beatrice nacque la gran possanza e il molto ardir di quella non meno a carlo e tutta francia piacque che più d'un paragone vide saldo che l'odato valore del buon rinaldo la donna amata fu da un cavoliero che d'africa passò col re agramante che partorì del seme di ruggero la disperata figlia da golante e costai che nedor sono di fiero leone uscì non sdegnò l'amante ben concesso fuor che vedersi una volta e parlarsi non ha lor fortuna quindi cercando bradamante gia l'amante suo che avea nome dal padre così sicura senza compagnia come che giunse ad una bella fonte la fonte discorrea per mezzo un prato da arbori antiqui e di bell'ombre adorno chivi andanti col mormorio grato a bere in vita e a far seco soggiorno un culto monticell dal manco lato le difende il calor del mezzogiorno quivi come i begliocchi prima torse d'un cavalier la giovane s'accorse d'un cavalier che all'ombra d'un boschetto nel margin verde e bianco e rosso e giallo sedea pensoso tacito e soletto sopra quel chiaro e liquido cristallo lo scudo non lontan pende e l'elmetto dal faggio ove legato era il cavallo e che avea gli occhi molli e il viso basso e si mostrava addolorato e l'asso e questo desir ch'a tutti starre il core de fatti altrui sempre cercar novella fece a quel cavalier del suo dolore la cagion domandar dalla donzella egli la perse e tutta mostrò fuore dal cortese parlar mosso di quella e dal sembiante altier col primo sguardo gli sembrò di guerrier molto gagliardo e cominciò signore io conducea pedoni e cavalieri e venia in campo laddove Carlo Marsilio attendea perchè al scendere del monte avesse inciampo e una giovane bella meco avea del cui fervi d'amor nel petto avampo e ritrovai presso a Rodonna armato un che frenava un grande striero alato tosto che il ladro o sia mortale o sia una degli infernali anime orrende vede la bella e cara donna mia come falcon che per ferir discende cala e poggia in uno attimo e tra via getta le mani e lei sbarrita prende ancor non m'era accorto dell'assalto che della donna io senti il grido in alto così il rapace nibbio furar suole il misero pulcin presso la chioccia che di sua in avvertenza poi si duole e in van gli grida e in van dietro gli crocia io non posso seguire un uom che vole chiuso tramonti a pied un'erta roccia stanco il destier che muta appena ai passi nell'aspre vie dei faticosi sassi ma come quel che m'è incurato avrei vedermi trarli mezzo il petto e il core lasciai lor via seguire quegli altri miei senza mia guida e senza alcun rettore per gli scoscesi poggi e mancorei presi la via che mi mostrava amore e dove mi parea che quel rapace portassi il mio conforto e la mia pace sei giorni me ne andai mattina e sera per balze e perpendici orride e strane dove non via dove sentier non era dove ne segno di vestige umane poi giunse in una valle inculta e fiera di ripecinta e spaventose tane che nel mezzo su un sasso avea un castello forte e ben posto a maraviglia bello da lungi parche come fiamma lustri ne sia di terracotta ne di marmi come piuma vicino ai muri illustri l'opera più bella e più mirabile parmi e seppi poi come i demone industri da suffumigi tratti e sacri carmi tutto d'acciaio avea incinto il belloco temprato all'onda ed all'ostigio fuoco di si forbito acciar luce ogni torre che non vi può né ruggine né macchia tutto il paese giorno e notte scorre e poi là dentro il rio ladron si macchia cosa non ha ripar che voglia torre sol dietro in vanse li bestemmia e gracchia quivi la donna anzi il mio cor mi tiene che di mai ricovrar lascio ogni spene a all'asso che possio più che mirare la rocca lungi dove il mio bemma è chiuso come la volpe che il figlio gridare nel nido oda dell'acquila di giuso sa gire intorno e non sa che si fare poiché l'ali non ha da girla suso erto è quel sasso sì tale è il castello che non vi può salir chi non è augello mentre io tardava quivi ecco venire duo cavalier che avean per guida un nano che la speranza giunsero al desir ma ben fu la speranza e il desir vano andi erano guerrier di sommardire era gradasso l'un re sericano e l'altro rugger giovane forte pregiato assai nell'africana colte vengon mi disse il nano per far prova di lor virtù col sir di quel castello che per via strana inusitata e nuova cavalca armato il quadrupe d'augello dei signor dissi o lor pietà vi muova del duro caso mio spietato e fello quando come a speranza voi vinciate vi prego la mia donna mi rendiate e come mi fu tolta lor narrai con lacrime affermando il dolor mio quei lor mercè mi proferirò assai e giù calaro il poggio al pestre il rio di lontana battaglia io riguardai pregando per la lor vittoria a dio e la sotto il castel tanto ripiano quanto in due volte si potrar con mano poiché fur giunti a piede l'alta rocca l'uno e l'altro volea combatter prima pur a gradasso o fosse sorte tocca oppur che non ne ferugger più stima quel serican si pone il corno a bocca o rimbomba il sasso e la fortezza in cima ecco apparire il cavaliere armato fuor della porta e sul cavallo alato cominciò a poco a poco indi a levarse come suol farla peregrina grue che corre prima e poi vediamo alzarse alla terra vicina un braccio o due e quando tutte sono all'aria sparse velocissime mostre alle sue sia ad alto il negromante batte l'ale che a tanta altezza appena acquila sale come gli parve poi volse il detriero che chiuse i vanni e venne a terra a piombo come casca dal cel falcon maniero che elevar veggia l'anitra o il colombo con la lancia arrestata il cavaliero l'aria fendendo vien d'orribil rombo gradasso appena del calar s'avvede che se lo sente addosso e che lo fiede sopra gradasso il mago l'asta roppe ferì gradasso il vento e l'aria vana per questo il volator non interrompe il batter l'ale e quindi si allontana il grave scontro fa chinarle groppe sul verde prato alla gagliarda alfana gradasso aveva un'alfana la più bella e la miglior che mai portasse sella sino alle stelle il volator trascorse indigerossi e torna in fretta al basso e percosse ruger che non s'accorse ruger che tutto intento era gradasso ruger del grave colpo si distorse e il suo destrier più rinculò d'un passo e quando si voltò per lui ferire da sé lontano il vide al ciel salire or su gradasso or su ruger percuote nella fronte nel petto e nella schiena e le botte di quei lascia ogni orvote perché si presto che si vede appena girando va con spaziose rote e quando all'uno accenna all'altro mena all'uno e all'altro si gli occhi a barbaglia che non possono veder donde gli assaglia fra due guerrieri in terra ed uno in cielo la battaglia durò sino a quell'ora che spiegando pel mondo oscuro velo tutte le belle cose discolora fu quel che io dico e non v'aggiungo un pelo io l'vidi il so ne ma sicuro ancora di dirlo altrui che questa maraviglia al falso più calver si rassemiglia d'un bel drappo di seta avea coperto lo scudo in braccio il cavalier celeste come avesse non so tanto sofferto di tenerlo nascosto in quella veste chi mantenente che lo mostra aperto forza è chi il mira ha barbagliato reste e cada come corpo morto cade e venga al negromante in potestade splende lo scudo a guisa di piropo e luce altra non è tanto lucente cadere in terra allo splendor fu duopo con gli occhi abbacinati e senza mente per lei da lungi anch'io li sensi e dopo gran spazio mi riebbi finalmente né più i guerrier né più vidi quel nano ma voto il campo e scuro il monte e il piano pensai per questo che l'incantatore avesse a me in due colti a un tratto insieme e tolto per virtù dello splendore la libertà de'a loro e a me la speme così a quel loco che chiude il mio core dissi partendo le parole estreme or giudicate s'altra penaria che causi amor può pareggiarla mia ritornò il cavaliere nel primo duolo fatta che nebbe la cagion palese questo era il conte pinabel figliuolo d'anselmo d'altaripa maganzese che tra sua gente scelerata solo leale esser non volse né cortese ma né li vizi abominandi e brutti non pur gli altri adeguò ma passò tutti la bella donna con diverso aspetto stette ascoltando il maganzese cheta che come prima di rugger fu detto nel viso si mostrò più che mai lieta ma quando sentì poi che era indistretto turbossi tutta d'amorosa pieta né per una o due volte contentosse che ritornato a replicarle fosse e poi che al fine le parve esserne chiara gli disse cavaliere datti riposo che ben può la mia giunta esserti cara parirti questo giorno avventuroso andiamo purtosto a quella stanza avara che si ricco tesor ci tiene ascoso né spesa sarà in van questa fatica se fortuna non m'è troppo nemica rispose il cavaliere tu vuoi che passi di nuovo i monti e mostriti la via a me molto non è perdere i passi perduta avendo ogni altra cosa mia ma tu per balze ruinosi sassi cerchi entrare in pregione e così sia non hai di che dolerti di me poi che io te il predico e tu purgirvi voi così dice egli e torna al suo destriero e di quella animosa si fa guida che si mette a periglio per ruggiero che la pigli quel mago o che la ancida in questo ecco alle spalle il messaggero che aspetta aspetta a tutta voce grida il messagger da chi c'è il casso intese che costei fu call'erba lo distese a bradamante il messagger novella di montpolier e di narbona porta calzato gli stendardi di castella avean con tutto il lito d'acqua morta e che marsilia non vessendo quella che la dovea guardar mal si conforta e consiglio e soccorso le domanda per questo messo e se le raccomanda questa cittade è intorno a molte miglia ciò che fra varo e rodano al mar siede avea l'imperator dato alla figlia del duca amon in cavea speme e fede però che il suo valore con maraviglia riguardar suol quando armeggiarla vede or come io dico a domandare aiuto quel messo da marsilia era venuto tra sì e no la giovane sospesa di voler ritornar dubita un poco quinci l'onore il debito le pesa quindi le incalza l'amoroso fuoco firmasi al fin di seguitare l'impresa e tra roger dell'incantato loco e quando a sua virtù non possa tanto almen restagli prigioniera accanto e e fece e scusa tal che quel messaggio parve contento rimanere e chieto indigirò la briglia al suo viaggio con pinabel che non ne parve lieto che seppe esser costei di quel lignaggio che tanto è in odio in pubblico in secreto e già s'avvisa le future angosce se lui per maganzese e la conosce tra casa di maganza e di chiarmonte era odio antico e nemicizia intensa e più volte s'avevano rotta la fronte e sparso di lo sangue coppia immensa e però nel suo cor l'iniquo conte tradir l'incauta giovane si pensa o come prima commodo gli accada lasciarla sola e trovarà altra strada e tanto gli occupò la fantasia il nativo odio il dubbio e la paura chi navedutamente uscì di via e ritrovossi in una selva oscura che nel mezzo aveva un monte che finia la nuda cima in una pietra dura e la figlia del duca di dordona gli è sempre dietro e mai non l'abandona come si vide il maganzese al bosco pensò torsi la donna dalle spalle disse prima che il celturni più fosco verso un albergo è meglio farsi il calle oltre a quel monte se lo riconosco siede un ricco castelgio nella valle tu qui mi aspetta che dal nudo scoglio certificar con gli occhi me ne voglio così dicendo alla cima superna del solitario monte il destrier caccia mirando pur s'alcuna via di cerna come lei possa tor dalla sua traccia ecco nel sasso trova una caverna che si profonda più di trenta braccia tagliato a picchie da scalpelli il sasso scende giù al dritto e da una porta al basso nel fondo avea una porta ampia e capace che in maggior stanza largo adito dava e for uscìa splendor come di face cardesse in mezzo alla montana cava mentre quivi il vellon sospeso tace la donna che da lungi seguitava perché perderne l'orme si temea alla spelonca gli sopra giungea poiché si vide il traditore uscire quel che avea prima disegnato in vano o da se torna o di farla morire nuovo argomento immaginò si è strano e si fe incontra e sulla fe salire laddove il monte era forato e vano e le disse che avea visto nel fondo una donzella diviso giocondo che avea sembianti e dalla ricca vesta esser parea di non ignobi il grado ma quanto più potea turbata e mesta mostrava esservi chiusa a suo malgrado e per saper la condizion di questa che avea già cominciato a entrare nel guado e che era uscito dell'interna grotta un che dentro a furor l'avea ridotta bradamante che come era animosa così malcauta appina bel di e fede ed aiutarla donna adesiosa si pensa come porco laggiù il piede ecco d'un'olma la cima frondosa avvolgendo gli occhi un lungo ramo vede e con la spada quel subito tronca e lo declina giù nella spelonca dove è tagliato in ma lo raccomanda a pinabello e poscia a quel saprende prima giù i piedi nella trana manda e sulle braccia tutta si suspende sorride pinabello e le domanda come ella salti e le manapre estende dicendole qui fossero teco insieme tutti li tuoi che ne spegnessi il seme non come volse pinabello venne dell'innocente giovane la sorte perché giù di roccando a ferir venne prima nel fondo il ramo saldo e forte ben si spezzò ma tanto la sostenne che il suo favor la liberò da morte già questo rodita la donzella alquanto come io vi seguirò nell'altro canto in an Grazie a tutti.